L'ombellico del mondo L'ombellico del mondo Questo è l'ombellico del mondo L'ombellico del mondo Sputare la spu Senti, da dove venite? Da dove venite? Eurcio A Roma, a Roma Allora ho intervistato l'altra settimana dei ragazzi romani Avete un rospo da sputare? Qualcosa che non vi sta bene della società Lui non ci sta bene A scuola, qualsiasi cosa Politica che ne pensiamo? Politica secondo me ci stanno troppi vecchi in Parlamento Bisogna mandarle via tutti Più giovani? Sì Poi sono tutti parassidari Ci metteresti nonna Annarella? Chi è nonna Annarella? Conoscono tutti È il terrore del Parlamento No Anna vieni qua Vieni, vieni Hanno detto che in politica A te non ti metterebbero Via qua Via Hanno detto Manco te conoscono È che se ne prega Da dove venite? Roma Da Roma E allora siete deficienti Perché sto da per tutto Allora vedi che Allora ci devono stare i vecchi là Se voi non capite niente Ma noi vecchi ci devono stare E poi oggi se ne capite niente Che c'è nonna da fare Perché ancora avete i soldi mamma Vieni pure il filmatico Ah sì, io l'ho visto Allora marito Guardi allora che ne conosci Back come on Gelli di nonna Gelli di nonna Gelli di nonna Lacer Grazie Grazie Grazie